Un posto? No, c'è la steccanina da davanti C'è la steccanina, steccanina Ma lo puoi fare o no? Corri a solito Ah, è vero, potrai che farlo così Stico Ciao a tutti ragazzi, per questo nuovo video, in questo momento siamo in teatro, faremi sentire Avuto qua il video, iscrivetevi al canale, commentate e condividete Buona visione Quanto pesano ste cose E' che mal di schiena Mal di schiena, maledetto Giacomo Sempre una me ne conviene Quel disgraziato Mi ha detto che mi doveva dare una mano qua Perché ho portato tutti gli scatoloni per allestire il teatro E adesso ancora non si è visto Quello è sempre ritardo, sempre una me ne conviene Aiaiaiaiaiai appena ho fatto Aiaiaiai Oh, te la Eh, bello fresco, no? Dove sei stava? E' una bar con la ragazza E chi se ne prega? Non sa che ce ne frega Non ho capito, ma hai detto che mi dava una mano Tutti gli scatoloni mi sto spaccando E' come se no? Sono due Due? Ce ne sono altre tre Ah, due una volta Come è buono quanto ti sentito io due una volta? Mi ha parlato di mentalista però O comunque bel teatro, è veramente un gran bel teatro Ma la Gianni che ce l'ho a fare con la ragazza Oh, brazo, dove vai? Che c'hai da fare con la ragazza qua? Allora, hai detto che mi dava una mano a portare gli scatoloni E vabbè, ma lei mi sta spittando il bar Ma chi se ne frega, non ce l'aggiungi Eh, ma scusa Ma comunque no, non mi interessa Adesso mi dai la mano a portare gli scatoloni Ma lei, ma non faccio tutto il giorno Ma lei, ma non ti dà, basta Muoviti Ma lei, ma scusa, ragazzo Oh, ma basta Guarda, non so neanche io perché lo faccio Ti giuro, non so neanche io Ti voglio dare addirittura un'altra possibilità Perché già mai combinato quell'altra cosa con quell'altra ragazza Che chi se ne frega Allora, facciamo una cosa Allora, io ti faccio un indovinello Un semplice indovinello Se tu indovini Se tu indovini Te ne puoi tornare al barco la ragazza Ma se sbagli Mi aiuti a portare tutti e tre gli altri scatoloni Va bene? Fatta Allora, vediamo un po' Giacomo Dimmi Cos'è quella cosa Che ha quattro ruote Che ha un volante Che ha il cambio E che vai in strada Forza Ma dai, è facilissimo È sicuramente una macchina Eh, no, hai sbagliato Così è troppo facile Mi dite Sono una Fiat Sono una Maserati Una Ferrari Ma dai, ma ti parli? Ma come è questa cosa? Ma dai, hai dominato questo Ma non è un indovinello Ma non è un indovinello Ma non è un indovinello È un indovinello Fanno un altro Fanno un altro Dai, non è un indovinello Guarda, sono anche io Con più di pazienza Allora, va bene, va bene Allora, ti faccio un altro Allora, Gianco, forza Dimmi, cos'è quella cosa Che si porta in tasca Che serve per fare le foto Che fa le chiamate, ovviamente Che ci puoi andare su WhatsApp Ci puoi andare su internet Alla touch screen Forza, cos'è? Dai Anche questo la so Sicuro, sicuro È un telefono, giusto? È un telefono Eh, no, hai sbagliato Così è troppo facile Quindi, dire, c'è un Nokia Un LG Ma dai, ma cos'è questa cosa? Ma non è un indovinello È un indovinello Ma che l'altro è un indovinello Sì, è un indovinello Ma no, non è un indovinello Sì, guarda Fai un altro No, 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 no L'ultimo L'ultimo, l'ultimo L'ultimo, l'ultimo Allora, allora Vediamo un po' Allora, dimmi cos'è Quella cosa Che vola Ha due ali Ha i motori Una cabina di pilotaggio Eeeh Gli assistenti di volo Eh? Sai Guarda Sicuramente Sicuramente Dai È un aero Eh, no Hai sbagliato Così è troppo facile Vedete, sei un boy Non c'è No, no, no Ma non sono indovinelli Questi Ma non sono Io ho una ragazza Che può dire Che non sono indovinelli Portare Non sono indovinelli Fermo Ora ti faccio Io l'indovinello Facciamo così Ora ti faccio Io l'indovinello Ok Sempre Se fai giusto Gli scatoloni Me li prendo tutti Quanti io E smonto io Il teatro Porti tutto Lo faccio tutto Io da solo Promesso L'hai detto L'ho detto Ma Se sbagli Lo fai da solo Io me ne valuto La ragazza al bar Eeeh Va bene Va bene Allora Tu mi devi dire Chi è quella persona Che Lavora sul marciapiede Fa questo movimento qua Dilugiare il lavoro di notte A un sacco di clienti E le strutture Non più Ma già Che rapinello è Ma questo è chiaro E' una prostituta E no E' sbagliato Gianni E' troppo facile Miei vici Se potrebbero essere Tua madre Tua sorella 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 Grazie a tutti.